Il nostro pianeta si chiama Terra, ma la sua superficie è composta per lo più d'acqua. Scorre in noi ed è la forza motrice che unisce tutta la natura. L'acqua è cibo, prosperità, energia, vita. Ma ancora troppe persone non ne hanno accesso, mentre altre la danno per scontata. Rispettiamo l'acqua, coltiviamo un futuro sostenibile. L'acqua è vita, l'acqua ci nutre. Rispettiamo l'acqua.